Giuseppe Maggio e Denis Tantucci, prima volta in redazione, Denis. Giuseppe non è stato sicuro. Sì, in redazione Come sì. state? Mi Bene, piace. benissimo, bellissimo. L'accoglienza è stata calorosa. Ci avete Caloroso. offerto il caffè, abbiamo Una quindicina di rifiutato dei cornetti. No, cornetti. 15 volte abbiamo provato a offrire il cornetto. No? Allora, l'amore è come un brodo di giuggiole. Cosa rappresenta intanto questo titolo un po' metaforico? E se ci volete un po' raccontare questo viaggio. Tu alla battuta, tu la spiegazione. Va bene, allora che cos'è? Io ho cercato di dare la mia interpretazione a questo titolo, secondo me è una frase fatta del mio personaggio in questo caso, perché vive un po' di frasi fatte, e non va mai in profondità e quindi sono degli espedienti per mettere delle toppe a dei momenti della vita. E per lui, alla domanda che cos'è l'amore, lui risponde così, perché per lui in quel momento è la frase giusta per conquistare il personaggio di Denise. Vuoi aggiungere qualcosa? Ma io aggiungo che stavo provando a spiegare questo titolo ad un amico che non è italiano, e intanto a far capire che cos'è la giugiola, che è un frutto che abbiamo soltanto noi ed è molto particolare, e poi che cosa vuol dire un brodo di giuggiole. Allora, cercando una traduzione, io ci ho pensato, ed effettivamente è come prendere un frutto molto raro, perché lo trovi praticamente 1 o 2 mesi l'anno, provare ad estrarne l'essenza e farne un brodo. E un brodo cos'è? Una cosa calda, una cosa che sorseggi per riscaldarti, per stare bene, e rappresenta proprio, non lo so, la bevanda della cosa più buona del mondo. Sì, ciao, non so che di romantico anche, no? Sì, ma anche di goduria proprio fisica, viscerale, legata al cibo, legata ai sapori, legata ai sensi, no? Questo Ehm, potrebbe essere un bellissimo titolo, il brodo, secondo degli istanti. È È molto vero, uno però mi è spezzone, sì. venuta proprio un'immagine, no? brutto Sì, secondo perché me. lei ha detto sorseggi. E io purtroppo ho questo problema che quando mangio, se sento il rumore, Ti viene ancora, ti viene fame? no, proprio Ti dà mi fastidio? viene Ma non freddo. devi, ma Cioè, non devi senti, che sorseggiarlo dici sorseggi, senti rumorosamente. proprio quello. Oddio mio, cioè, è Sì, una sì, cosa ci sono proprio. le due correnti di pensiero, o piace o non piace. Esatto. Però nella storia c'è questo equilibrio, no, tra leggerezza e introspezione, un po', diciamo, ne stavamo già parlando. Per voi da attori come si riesce un po' a bilanciare questo in scena? Se è anche difficile. Ma secondo me ci sono anche nell'analisi di un personaggio diversi strati, quindi poi ci sono, c'è un punto di partenza, che è quello forse più intimo, più profondo, e poi ci sono delle sovrastrutture, ma questo vale per chiunque, vale per noi, per tutti, insomma, noi esprimiamo un qualcosa in base al nostro vissuto, a come reagiamo, magari anche a banalmente delle ferite o delle mancanze o anche dei momenti, di momenti positivi, no? Quindi secondo me cioè bisogna, almeno dal mio punto di vista, quando si analizza un personaggio, cercare sempre il nucleo che poi ha scatenato una maschera sociale, che è poi la maschera sua nell'espressione. Io quando leggo un testo mi faccio subito un'idea, ed è qualcosa di istintivo che ovviamente dipende da quello che ho vissuto io, da quello che ho visto, principalmente da una mia esperienza. Poi c'è il confronto con i colleghi attori, c'è il confronto con il regista, però sicuramente è qualcosa di istintivo all'inizio. Poi sì, ci sono delle sovrastrutture che dipendono da che cosa vorresti tu per quel personaggio, che cosa non vorresti, o anche che cosa ti piacerebbe sperimentare. Perché ad esempio il teatro, almeno per me, è una grande possibilità di sperimentare cose che il set non ti dà il tempo di fare, quindi una certa fisicità, anche un certo modo di usare la voce, di usare l'espressività. Quindi il mezzo anche influisce su come si costruisce un personaggio. Allora, non volevo chiedervi qual è il vostro rapporto tra teatro e cinema, ma dopo quello che hai detto me lo chiedo. Ma premesso che è una cosa nuova, per me quantomeno, no? Perché poi ehm, ho fatto più cinema, più televisione nella mia carriera. Però il teatro è affascinante perché a parte per quella che è la storia del teatro e anche
per quella che è la formazione di un attore, no? Perché poi a teatro in qualche modo l'attore tende anche a volte a prevalere sul regista. Il teatro del grande attore insegna. E, e ti rendi conto, almeno delle differenze, ci siamo resi conto, mi sono reso conto durante le prove, perché magari nel cinema basta fare un'espressione per portare una risata o una reazione, nel teatro quell'espressione chi la vede, cioè la vede alla prima fila, magari la seconda, quindi all'espressione devi accompagnare un gesto, un suono, e allora vedi che c'è una reazione. E quindi questo però ti fa capire anche di come poi noi realmente sfruttiamo, soprattutto al cinema, si tende a sfruttare molto meno lo strumento dell'attore che è il proprio corpo, che è la voce, no? Però secondo me se uno ci fa caso, quando vede i film, quando vede le serie, lo capisce subito quando un attore ha un pre-teatrale, c'è la sorta di pre-espressività, no? Fisica e anche vocale in qualche modo, poi questo chiaramente lo vedi nel momento in cui si esprime, perché vedi un corpo che sa stare nello spazio, e questo te lo dà il teatro, perché il teatro ti permette anche di modulare, di saper utilizzare nel momento giusto il tuo corpo e di fare la cosa giusta. Perfetto. Zan zan. Quando c'è 10 lode, cosa Sì, vuoi fare? Non ha, puoi- ha non- studiato questo, ha Cioè, studiato è come difficile, rispondere ragazzi. alle interviste. Esatto. Infatti mi è venuta un'ansia. Non so. No, però, per te come? Per me, io ho iniziato con il teatro tanti anni fa, 12 anni fa, e poi anch'io ho fatto prevalentemente cinema e TV, quindi non dico che il teatro l'ho perso, però è stata una strada che non ho percorso, quindi ora tornare a teatro mi rende molto felice perché ho ritrovato quel brio, quella libertà che sentivo quando ero più giovane, quando avevo iniziato e che al tempo mi diede la spinta di decidere, ok, voglio fare questo, voglio provarci, perché secondo me il teatro ha qualcosa che il cinema non ha. Ne parlavo anche col regista, alla fine quando tu sei sul palco, cioè saremo solo io e lui. E questo è bello, cioè quando tu sei un attore abituato a stare sul set, sei come un cavallo sotto le briglie. Hai tempi limitati, hai uno spazio limitato, ovviamente devi stare attento all'operatore, a quello, a quell'altro, quindi è tutto in potenza certe volte. Poi sì, ci sono delle situazioni in cui ti puoi liberare, puoi esprimerti al 300%, ma è molto raro. Cioè, il più delle volte è tutto un controllarsi. E quindi per me il teatro ora è veramente una sorta di valvola di sfogo. Certo, Sì. anche perché come giustamente dici te, al cinema ci sono le inquadrature. Se hai un'inquadratura così non puoi fare Cambia. nulla, perché esci dall'inquadratura o comunque cioè lo puoi fare su un campo largo, ma non su uno stretto. Poi, cioè, ad esempio, no, un attore con esperienza modula anche l'espressività e i movimenti a seconda dell'ottica che ha. Cioè, Certo. cioè, ogni ottica ti racconta la faccia in un modo diverso, ogni inquadratura interpreta il tuo movimento in modo diverso, quindi sono tanti fattori che naturalmente sono più studiati, no? Puoi avere una tua naturalità, un tuo automatismo, però è diverso. A teatro c'è un po' più di libertà. Anche noi abbiamo degli automatismi a teatro, ovvio, però c'è più libertà secondo me. No, però è molto interessante per effettivamente come la tecnica, no? Un po' Sì. influenzare, pensavo mentre parlavi delle ottiche anche la camera a mano, piuttosto che sul Chiaro. piede, eccetera, eccetera. Allora, non è un consiglio per la visione, però qual è il messaggio che, diciamo, in un certo senso sperate il pubblico possa portare a casa? Io spero che le persone si commuovano. Io ogni volta che vado a teatro, che sono andata a teatro, speravo di uscirne non per forza imparando qualcosa, ma provando qualcosa. E secondo me questo testo può. Sì, perché è una storia semplice, ma le storie semplici scritte bene hanno una potenza che le cose molto elaborate non hanno. Cioè le storie semplici hanno un'immediatezza che a teatro può colpire molto. E quindi io spero che qualcuno pianga, che qualcuno rida, perché se no aiuto, ci spariamo. E quindi sì, questo.
Sì, sicuramente la risata e la commozione sono due cose che sarebbe molto bello, no? Riuscire a provocare nel pubblico. Secondo me anche la riflessione, perché poi alla fine noi raccontiamo la storia di due personaggi che sono molto lontani, sono molto diversi tra di loro, ma che poi vivono insieme ciascuno la propria solitudine, e quindi in qualche modo si vuole anche mettere l'accento sul fatto che poi i sentimenti umani sono quelli, no? E quindi a prescindere dalla classe sociale, dalla provenienza, dall'educazione, da tutto, poi alla fine quello che ci accomuna sono i sentimenti che sono uguali per tutti. Quindi anche questa riflessione secondo me può essere uno spunto importante. Prima di chiudere con un gioco che avevamo inaugurato a Venezia, volevo chiedervi se avete visto qualcosa di bello ultimamente. Io sì, una serie che si chiama Rivals, che è molto bella, è fatta Ce la molto consigli? bene. Io Sì, l'ho anni vista. 80, si parla delle televisioni inglesi, di una sorta anche di giornalismo aggressivo, tipo il tuo. Aggressivo, bello, è un complimento questo, però, non lo prendo. No, però è fatta molto bene, quindi quella serie sicuramente. La serie, quindi dal divano di casa l'hai vista, sì. Ma In sala sì, invece qualcosa. in sala che ho visto ultimamente, no, ho visto Il Gladiatore, Ok. Davvero? Che ci sono pareri però discordanti. sì, è che il problema è che lì è un bel film, è fatto bene, con attori strepitosi, però cioè, se fai la Gioconda, perché devi. Chiaro, Cioè, è chiarissimo. difficile, cioè, puoi farlo, però hai fatto la Gioconda. Non è facile Non è superarsi, o vuoi superare. eguagliare, cioè, Esatto. è comunque complicato, no? Sono proprio due cose differenti. Uno è un bel film, uno è un capolavoro della storia del cinema, immortale. Il problema è che hanno lo stesso titolo. Esatto, esatto. Denise, tu hai visto? Allora, ho visto una serie anche ultimamente che mi ha fatto un po' pensare. Disclaimer. Sì, questo è... Mi ha fatto pensare perché mi ha deluso. Ah, ecco, No, insomma, ma non è che per forza... ma Quindi mi la ha- consigli perché. Esatto, perché è No, deludente. la consiglio perché è stata pubblicizzata benissimo, ha avuto una comunicazione incredibile, un'estetica stupenda, però poi la sostanza, cioè sono arrivata alla fine che ho detto, ma perché? Non ti ha, Però comunque mi è rimasta, cioè poi infatti, certo, l'ho insomma. consigliata ad altre persone per parlarne perché ho detto ma sono io oppure secondo me questa storia è... Però sai, si dice che quando insomma un prodotto suscita questa, in un certo senso è riuscito un po' anche nel suo intento, forse, no? Credo di sì, però ho disattivato l'abbonamento Ah, all'Apple TV. beh, vabbè, insomma, questo è ottimo. Quindi, allora, giochetto che abbiamo inaugurato a Venezia. Allora, potete scegliere 3 personaggi con cui cenare questa sera. Oddio mio, devo Questa cosa già l'abbiamo perché fatta. Già anch'io l'ho io fatta questa e cosa. e ho Già l'ho sofferto fatta. Però tantissimo. devi cambiare. Dovete cambiare. Allora, Potremmo stare 4 ore, ci devo concentrare tantissimo. complicatissimo. Io vi porto i cornetti poi dopo post cena. Con chi vorrei cenare? Prego. No, per dai, cavalleria. no, dai, a chi gli Però viene... non devono essere gli stessi. No, beh, certo. chiaro, dai, chi gli viene prima dice. Ma vabbè. Ma deve essere per forza divertente o anche triste? No, Perché... anche triste. Beh, i miei erano tristissimi la prima volta. Certo, ma non è che per forza... Perché? Allora, sì. Uno ce l'ho. Anch'io, proprio triste il mio. Uno ce l'ho. Ah, ok, vado inizio prima. Il mio è uno scrittore che ho scoperto recentemente, che purtroppo è morto, suicida, e mi è dispiaciuto come si può dispiacere una persona che apprezza la scrittura di una persona, perché leggendo i suoi libri mi sono ritrovata in una maniera spaventosa e quindi ho pensato, cavolo, se avessi conosciuto questa persona in vita, magari avrei scoperto che eravamo, no, anime gemelle, però ho capito, quella roba lì. Ed è Sergio Claudio Perroni. Ok. Però questo è uno. Ho detto uno. Ah, ok. Vabbè, ok. un altro, Però David, uno lei ce un l'ha. altro sicuramente Io ce David l'ho. Bowie, sicuramente. Ok.
mio idolo, e ci saremmo divertiti tantissimo insieme, avremmo scritto delle canzoni stupende. Vai, penso al Ne manca terzo. uno e poi tocca a lui. Esatto. Sì, ma puoi andare, io ci penso al Eh terzo. no, si perde la sequenza così. Certo, effettivamente, Cioè, una volta che è iniziato questo flusso. Chi mi piacerebbe tantissimo? Beh, se parliamo sempre di idoli, personaggi con cui mi sarei fatta delle belle chiacchiere, Richard Feynman, un ricercatore di fisica delle particelle, insomma, molto famoso per chi è appassionato della materia. Certo, perché tu hai Sì, quel mi lato lì. ricordo bene. Beh, adesso non ti puoi esimere. no, Tieni. Hai avuto allora, anche tempo. sì, per- sì. Allora, il primo è Bernardo Bertolucci. Perché? Perché io ho interpretato Bernardo Bertolucci in un film francese che abbiamo presentato al Festival di Cannes quest'anno, ed è un film sulla storia di Maria Schneider, soprattutto durante le riprese di Ultimo Tango a Parigi. Banalmente perché quando interpreti un personaggio che è realmente esistito, ti chiedi sempre, no, com'è questo personaggio, cioè com'è realmente, a parte quello che leggi, scritto da lui, da altri, quello che vedi, cioè realmente come si muove, come parla, come sorride, cioè chi è. Quindi, siccome mi sono fatto tanti castelli su questo personaggio, mi piacerebbe vedere poi, mi sarebbe piaciuto veramente conoscerlo e capire com'era. Quindi Bertolucci sì, Battisti, perché Battisti è stato il più grande, secondo me, nella storia della musica italiana. E Cézanne, perché mi piace molto la sua pittura. direi che è più. Ammazza. Beh, è una bella Oh, cena. Ragazzi, oh, cioè, Una bellissima che cena. Che altro vogliamo dire? Con quei cornetti mi vergognerei dopo a presentarmi, cioè minimo, Esatto. siccome vieni dalla Sicilia, qualche dolce Qualche siciliano cannolo, meraviglioso, qualche cassata. esatto, No, cannolo, Qualche cannolo. arancina, perché da qualche noi si granitina di dice jazz, Buono. queste cose qua, Promesso, poi arrivo. Giuseppe Maggio Denise, grazie mille. Grazie. Grazie a te.